Ma pure quella classica ha cambiato, perché in Puglia non era quella sola. Scattala. No? Ma hai messo bene la... No? Ma hai messo bene la... Scattala. Ma她 non si può fare naj sono così Ma non sono meno Ma hai messo bene la... Ma viene sentendo sempre a meغline Grazie a tutti. Grazie a tutti.